non è che ne vedo più di tanto un film che conosci Natale è un film che hai visto un film che conosci un film famoso? Mamma ho perso l'aereo e che cosa ti ricordi? recita una parte di quel film mi ricorda quella parte che il bambino che era stato lasciato da solo devi recitarlo, fai finta che tu sei il bambino mamma dove sei mamma oh Steve no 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 Steve è rimasto a casa mamma mamma sono rimasto da solo con i ladri ma tu devi fare la parte del bambino improvvisa senza devi ricordarti in questo momento sei rimasto da solo a casa tua madre non c'è che cosa fai da bambino da bambino recita non mi ricordo recita improvvisa mamma dove sei mamma? adesso sono a casa da solo che sai fare più? vabbè il mio sai ballare? il tuo cavallo di battaglia come canzone quale? è il tuo cavallo di battaglia quale? ce ne sono parecchi è una in particolare alta marea fammi sentire vai autostrada deserta al confine del mare sento il cuore più forte di questo motore vai sigarette mai spente sulla radio che parla io che guido seguendo le luci dell'alba vai fai il ritornello vai il ritornello lo so lo sa e la mente vola fuori dal tempo e si ritrova sola vabbè vabbè basta si ci può lavorare su questa voce fammi vedere un po' fisicamente come sei composto levati la maglia giuro usi la maglia della salute? la maglia della salute si e levati anche questa fammi vedere un po' che sai che comunque c'hai un bel seno e fammi vedere dietro fammi vedere dietro alza un po' alza un po' hai fatto una dieta? si ma ti devi rassodare un po' lo sai comunque sai che per la televisione noi abbiamo bisogno anche di belle presenze la presenza fisica specialmente ci vuole anche di belle presenze ti devi abbronzare un po' ti devi mettere l'apparecchio ti devi tagliare i capelli devi andare in palestra devi correre la giornata canzone un'altra canzone stacca e gandinare stacca e gandinare e vediamo a livello culturalmente come te la canzone sei preparato? naturalmente diciamo di sì coniugami il verbo il passato remoto del verbo lavare pronto? allora io io mi sarò lavato io mi sarò lavato non mi ricordo italiano non mi ricordo manco il verbo ho passato remoto di lavare ma scusa la devi fare pure corso di dizione io mi sarò lavato io mi sarò lavato io mi sarò lavato passato remoto di lavare io sono giuccio sono giuccio per 3 mesi ora era sapevo parlare per cantare il passato prossimo del verbo lavare il passato prossimo del verbo lavare il passato prossimo non mi ricordo quando è io il presente del verbo andare io mi lavai ho passato il presente del verbo andare che cosa significa? io vado io vado tu vai e gli va noi andiamo voi andate e si vanno il passato prossimo io sono andato tu sei andato egli è andato noi siamo andati voi siete andati e si sono andati l'imperfetto no no oh capri che ne devi fare se domani l'imperfetto il verbo andare il futuro che è più facile io andrei no vado vado noi andremo come andrei stessi un futuro un futuro un futuro aspetta vabbè futuro io io del verbo andare andavo no no io andrei no ma te ce l'hai detto io andavo andavo no no io andavo io sono passato è passato io andavo ma ne che cosa l'ho vero l'ho verbo è l'imperfetto è l'imperfetto è l'imperfetto voglio matematica tengo 4 matematica tengo 4 io tengo 4 matematica tengo 4 matematica tengo 4 allora l'imperfetto è andavo il futuro andro io andro tu andrai e io andranno è l'imperfetto l'imperfetto io Ma mo t'hai detto. Ma mo t'hai detto. Ma andavo. Tu andavo e io andavo. Ma non mi ricordo. E mo. È il futuro interiore. È il futuro interiore. Che si forma. Con il verbo essere. Io sarò andato. Però mo la parte difficile. Tu sarai andato e chi sarai andato. È più che perfetto. È la stessa cosa su tutti quanti. Io sarò andato. Perché? Ma io mi danno i verbi. Non mi ricordo niente. Ma era la prova che si stanno messi andando a pacca. Però il verbo che ti fanno coniugare è sicuro che è un più importante. È il congiuntivo. È il modo congiuntivo. Si usa sempre. Presente e passato. Presente e passato. È il congiuntivo presente del verbo essere. Io sono andato. Verbo essere. Io sono andato. Non mi ricordo niente. Solo essere. Essere. Andato. Però. Andato. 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 Presente del verbo essere. Ma lo stai filmando? No. Presente del verbo essere. Non ho mai visto le ho. Presente del verbo essere. Presente del verbo essere. Mi ricordo. Mamma mia. Presente normale. Presente del verbo essere. Presente normale. Presente indicativo. Io vado. Non c'è giusti da tesoro. Si muove ma fa il sorviglia. No no. Voglio il verbo. Non mi ricordo. Presente del verbo essere. Io vado. Non mi ricordi. Non mi ricordo. Che è? Essere. Ma non mi ricordo niente. Ma essere. Che signore? Essere. Io. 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 Andato. Io. Io andato. Io vado. Ancora e ancora. Ma io andato. Non si può essere. E' andato. Ah no. C'è. Andavo. Andavo. E' andato. Io. Che si sceglie. Il presente indicativo del verbo essere. Qual è? di presente. Io sono. Aaaaaah. Veramente. Non mi spesiade. E' mo. A parte di fondo. Essere avere. Io. Si è presente della verba vera e io E deve passare il tono Maronna Aspetti Ma perché mai Il passato remoto del verbo essere C'è il ricordo di questo Guarda Se ho più scemo Quando avevo presente Il passato remoto Del verbo essere Stasera Non mi ricordo Allora Sta sento a me Penso che da B proprio più lì Ci perdi solo Niente del benzina Ho presente con città Allora Allora Stasera passare in piedi No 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 No